Bravo! Grazie! Grazie! Un applauso a Pionti! Buon anno, buon lavoro e noi andiamo avanti per il bene degli italiani! Matteo! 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 Se qualcuno vuole fare una foto, si entra da qua e si esce da là! Si entra da qua e si esce da là! Voi a salutare quei quattro sfigati là, dai! Bravo, bene! Allora! Molt darà, non! S��요vi os漩i! 1, 2, 3